Buongiorno il bagni è... visto tutto? è tutto tutto è tutto tutto è tutto il porceretto è tutto il quadro è un piccolo re è il padre di bagni è un piccolo re guarda guarda Pa fì, che gloria! Dalla lì gloria quella laggiù E sai E sai E la quattro E la quattro E la quattro E la quattro Dalla lì gloria E la quattro Ma come si mangia? Ti ricordo di bambu Si? E cosa faccio? E io sono freddo Per fare Sì Molto Allora Allora Quattro lascia lascia guarda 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 quello lì guarda ma proprio quello lì è bambo guarda quello lì è gloria guarda sembra bambu mi fa buona guarda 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 lì quello lì è il bambu guarda lì che ci fanno con l'amore quello lì stanno facendo l'amore guarda lì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.